Bilancio più che positivo per la 51esima Mostra Nazionale del Cavallo di Città di Castello, tra le più antiche rassegne e fiere di cavalli in Italia. Dopo l'edizione 0 dell'anno scorso, che ha segnato la ripresa dell'evento, il Parco Tifernate Alexander Langer ha accolto anche quest'anno centinaia di appassionati tra gare, esibizioni, spettacoli e attrazioni. Circondati dalle testimonianze artistiche più importanti della città, tra le opere di Raffaello e le creazioni di Burri, la Mostra Nazionale del Cavallo ha proposto un'ampia panoramica della realtà dell'equitazione. Salto ostacoli, dressage, gincana, attacchi, endurance, oltre al gala Amor Cortese, magistralmente firmato da Nico Belloni, e la Polo Cup, che ha visto trionfare la squadra del Rione San Giacomo sulla mattonata. Una manifestazione di cui siamo entusiasti, una splendida organizzazione, un'accoglienza a Città di Castello che è stata splendida e di cui la FISE è stata un'orgogliosa partner. Abbiamo portato un torneo di polo che ha permesso di abbinare a ogni squadra un rione della città, creando quindi partecipazione del pubblico e divertimento. Una manifestazione sportiva in cui oltre al polo abbiamo avuto la disciplina del salto ostacoli, dell'endurance, degli attacchi, quindi offrendo a tutti coloro che volevano venire qui in città a visitare la mostra una panoramica ampia di quello che sono gli sport equestri. Quindi veramente un risultato di cui siamo molto orgogliosi e contenti. Occhi puntati già al futuro per gli organizzatori della Mostra Nazionale del Cavallo. Obiettivo: sviluppare un progetto di crescita dell'evento, con il quale riportare la manifestazione a essere punto di riferimento nazionale nel settore. Possiamo farne, secondo me, solo un bilancio positivo. Il secondo anno di mostra incomincia a dare quegli effetti che noi speravamo, sia con le presenze ma anche con le tante attività collaterali che siamo riusciti a mettere in piedi. Spero che questo sia proprio il proseguo, il primo, secondo, terzo anno abbia ancora più sviluppo in tutta la sua forma, in tutta la sua bellezza.